tutti ragazzi e benvenuti all'interno di questo nuovo gameplay di Rome 2 Total War. Quest'oggi ci troviamo nuovamente qui all'interno della nostra campagna in single player, come potete ben vedere nei pressi della nostra Eldon, la città che abbiamo appena adesso conquistato tramite le nostre forze. Allora, rimane ancora qualche unità appartenente ai briganti che avevo intenzione di eliminare. Abbiamo il nostro secondo esercito, ovvero il nostro esercito di supporto, che ancora ha diversi punti militari da investire quindi nel movimento. Quindi vediamo un po' di fare un po' piazza pulita, eliminando le ultime due unità appartenenti ai briganti. Rimane ovviamente il corno d'oro, ovvero il generale avversario, quindi con ben 2000 passa uomini. Mi sa che possiamo eliminare certamente con una vittoria decisiva l'avversario. Attenzione, intanto l'abbiamo ferito, eccolo al tappeto, ottimo colpo, eliminato. Bene, siamo riusciti a ottenere l'indipendenza da questa fazione, da questa particolare fazione, e quindi sicuramente potremo adesso incentrare le nostre finanze, che sono abbastanza, ben 12.000 dollaroni, verso una nuova campagna di conquista. Allora, intanto abbiamo ottenuto un nuovo grado per il nostro secondo generale, lo rendiamo sicuramente più, vediamo un po', astuto, perché sicuramente ci servirà la sua astuzia per la conquista ovviamente di nuovi territori. Allora, a questo punto dobbiamo adesso decidere che cosa fare ovviamente per il nostro prossimo obiettivo, sicuramente riguardante una nuova campagna di conquista. Allora, come vi avevo detto appunto nei video precedenti, avevo intenzione io di andare direttamente alla conquista di qualcosa di interessante, attraversare l'Oceanus Germanicus, che come potete vedere è completamente avvolto nella nebbia, sino ad arrivare ai territori della Norvegia, che per adesso è controllata dai Cimbri. Quindi magari potremmo andare a sbarcare qui ad Alabbu per iniziare una nuova serie, magari andare a scoprire le nuove popolazioni nel nord dell'Europa. Però ovviamente non possiamo mai stare tranquilli per quanto riguarda la nostra Britannia, che è stata per adesso completata. Date un'occhiata al disegno geografico, appartiene tutta ed esclusivamente alla fazione degli Iceni. Dicevo, non possiamo stare tranquilli finché gli irlandesi hanno vita. Quindi visto che negli ultimi mesi siamo, come dire, abbiamo provato a effettuare accordi diplomatici, anche alleanze, anche accordi commerciali che hanno rifiutato, l'unica via è la guerra. Dobbiamo riuscire ad eliminarli direttamente nel loro territorio, però sarà una guerra molto ardua. Date un'occhiata, hanno ben 2 flotte navali e sicuramente hanno anche 3 o 4 addirittura eserciti terrestri, quindi sicuramente dobbiamo creare un nuovo modo di vedere le cose per la loro conquista. Allora, quindi il piano è eliminare gli irlandesi per poi invadere l'Europa magari dal nord. Quindi intanto dobbiamo rassicurare il nostro popolo. Come potete ben vedere, per adesso abbiamo particolari problemi di ordine pubblico nella nostra città appena adesso conquistata, però si risolveranno a breve. Intanto io direi di incentrare la produzione militare certamente in questa zona, perché come potete vedere abbiamo la fucina del bronzo. Essa aiuterà soprattutto ad aumentare l'attacco corpo a corpo delle nostre unità, ma soprattutto ci dà la possibilità di reclutare delle unità del tutto innovative, come per esempio il gruppo di soldati con spada, abile ad affettare gli avversari, quindi a farli a pezzettini con le spade, e sicuramente anche lancieri più abili dei nostri soliti lancieri di leva. Come potete ben vedere hanno delle caratteristiche in basso a sinistra davvero differenti per quanto riguarda il danno delle armi e anche l'attacco corpo a corpo. Quindi io avevo intenzione di sostituire le unità ovviamente nuove reclute, che sono anche deteriorate dal combattimento. Ecco qua, vediamo di selezionare per adesso ben 6 unità di lancieri liberi di leva, eccoli qua. Ne vediamo, anzi ecco, prendiamone ben 7 per adesso, congediamoli immediatamente, perfetto, e sostituiamo la loro potenza con altri uomini ovviamente molto più abili, come per esempio scegliamo 4 gruppi di uomini con spada, eccoli qua, e ben altri 2 con lancia, e in seguito andremo a sostituire il tutto anche più avanti. Allora, vediamo di fare lo stesso anche nel nostro esercito secondario, ovviamente l'esercito di supporto che ci ha aiutato nel combattimento. 4 unità di lancieri verranno sostituite certamente da altri lancieri molto più abili, e magari verranno anche aiutati dai carri da guerra che abbiamo appena adesso ricercato e che saranno fondamentali nel combattimento. Ok, per adesso può andare bene. Vediamo di aggiungere anche da questa parte qualche altro spadaccino, perché gli spadaccini sicuramente saranno più abili dei lancieri nel combattimento. Per adesso può andare bene. Possiamo aggiungere anche 2 frombolieri per rendere ovviamente l'esercito molto più unico, e cercare quindi di capire come possiamo attaccare i nostri irlandesi. Allora, speriamo ragazzi che riusciamo a mantenere anche un ottimo profilo con le nostre spie, perché sicuramente ci aiuteranno più avanti. Quindi portiamo il nostro Diabolic, mamma mia, diamo un'occhiata a Diabolic, eccolo qua, 64 anni, date un'occhiata alle sue abilità, precisamente a tutti i suoi effetti, proprio un vero e proprio ragazzone con tutto ciò che serve appunto per distruggere uno stato, perché ricordiamo che è stato lui, il nostro caro Diabolic, ormai
ormai nel mondo della vecchiaia che ci ha permesso di conquistare tutta la nostra Britannia del Nord. Allora, per adesso può andare bene, il nostro primo esercito qui sta reclutando degli uomini, andremo a sostituire magari qualche fromboliere, eccolo qua, vediamo di eliminarne per adesso 2, li sostituiremo magari con altri uomini combattenti con lancia, molto più abili, e quindi vediamo un po' quanti turni, nel giro di 5 turni vedremo di risolvere tutti i problemi inerenti all'ordine pubblico, soprattutto inerenti all'ordine pubblico anche all'interno della nostra città principale. Quindi vediamo intanto di assegnare un altare di Nodens per aumentare l'ordine pubblico ad Ebracum, in modo tale da stare più tranquilli. Bene, per adesso dobbiamo scegliere anche la nostra tecnologia. Avevo pensato di basarci sempre sulla costruzione, andiamo nel secondo anno universitario della costruzione, magari con lavoro tassa. Allora, esso ci permetterà di ottenere il mercato degli schiavi, che è importantissimo per rinnovare certamente le nostre abilità economiche, perché ovviamente, come ben sapete, nel momento in cui vengono conquistati dei popoli, intanto acquisiamo un nuovo tratto, vediamo di rendere il nostro primo generale più abile allo zelo, per rendere ovviamente la cultura unica nella nostra fazione. E come vi dicevo, appunto, per quanto riguarda il nostro la tratta degli schiavi è importante, perché nel momento in cui andremo a attaccare un esercito e a sottometterlo, potremmo addirittura catturare i prigionieri e renderli appunto schiavi della nostra fazione. Gli schiavi possono ovviamente minare il potere centrale creando rivoluzioni, però se vengono usati nel giusto mezzo sicuramente possono conferire grandi introiti per quanto riguarda il commercio. Intanto muore, vediamo un po', ah no, pensavo che era morto il nostro statista. Intanto è pronto al comando e aspetta la possibilità di guidare le truppe. Aumentano gli aiutanti, Oglak 5% all'attacco della fanteria, zelo e bonus di carica, vediamo di sostituirlo, perfetto. E un altro aiutante, più uno all'autorità, vediamo di mandarlo in lista. Bene, per adesso gli aiutanti dei nostri generali vanno abbastanza bene, attendiamo che vengano rinfocillate le forze. Ecco qua, stiamo per completare ovviamente il nostro processo anche qui al nord. Benissimo, trasferiamo ragazzi questo esercito secondario un attimo appunto nel bel mezzo della nostra città accampamento per il reclutamento delle unità, proprio qui. Vediamo come va l'ordine pubblico, sta andando alla grande. E ok, in questo esercito magari possiamo come al solito sostituire qualche piccola unità, magari ancora nuova recluta, con delle unità di tutto rispetto. Quindi 6 unità, rendiamo quindi 3 unità abili nel combattimento con lancia, 1, 2, 3, e altre 3 nel combattimento con spada. Benissimo, intanto questa imbarcazione possiamo, io direi ragazzi, di sopprimerla per adesso, perché sicuramente noi invaderemo gli Ebdani con uno sbarco piuttosto che un combattimento navale. Quindi questa flotta la possiamo per adesso eliminare. Vediamo se possiamo farlo immediatamente. Congediamo le nostre unità e quindi anche il nostro caro ammiraglio, per risparmiare soldi per la nostra campagna militare. Ok, allora vediamo un po'. Intanto il nostro caro... Ah, giusto, mi ero dimenticato una cosa. Dobbiamo reclutare un agente molto importante in questa fase di preparazione dell'esercito, un campione. I campioni sono davvero molto interessanti, vengono chiamati i vergini di guerra, quindi vediamo di sceglierne una. Per adesso potete vedere le caratteristiche molto simili, al prezzo di 1100 monete, però saranno importanti perché nel momento in cui vengono spostate dentro un esercito addestreranno le unità e quindi saranno più abili nel combattimento. Bene, per adesso stiamo reclutando delle lance da questa parte, anche da quest'altra, degli spadaccini, vediamo di aggiungere anche qualche carro da guerra, e in 8 turni quindi dovremmo riuscire anche in meno turni a invadere la nostra Irlanda. Per adesso, per quanto riguarda la nostra economia, stiamo andando alla grande, la nostra agricoltura sempre riesce a sostentare tutta la nostra civiltà, però sicuramente noi prima di andare all'attacco delle nostre dell'Irlanda dobbiamo essere sicuri anche all'interno del nostro paese, ovvero per quanto riguarda l'ordine pubblico. Bene, questa potrebbe essere ragazzi una campagna militare molto ma molto difficile, quindi scusate questi turni di preparazione dell'esercito, quindi questi 5-6 anni di preparazione, però è importante perché non vorrei arrivare poi nel territorio irlandese ed essere completamente distrutto. Quindi dobbiamo attaccare magari con 2-3 eserciti di 1500-2000 forze militari l'uno, per ovviamente avere la vittoria in tasca, perché se andassimo lì con un unico esercito frettolosamente adesso ci sbaraglierebbero. Quindi prima di andare a conquistare una città davvero bisogna pensare davvero molto. Intanto è tornato a casa lo statista, si occuperà della politica della fazione, perfetto, finché non sarà di nuovo richiesto il servizio. Abbiamo ottenuto un nuovo tratto, più 3%, temporeggiatore, più 3% i costi di costruzione. Qualche dannato ragazzone si è divertito a bere la sera e quindi mi sa che è diventato un po' troppo brillo per contenere i costi di preparazione, ma vediamo di stare attenti. Intanto questo esercito già potrebbe andare in combattimento ragazzi,
ragazzi, date un'occhiata, già abbiamo spadaccini, lancieri di tutto rispetto e soprattutto abbiamo anche dei cavalieri abbastanza abili, quindi questo esercito magari possiamo sostituire i nostri cavalieri con i carri da guerra, però anche così può andare abbastanza bene. Io direi di sostituire per adesso questi due ultimi lancieri, eccoli qua, in altrettanti lancieri pronti per il combattimento, e quindi attendere quindi anche il completamento di questo turno. Qui sta andando ovviamente abbastanza bene, perfetto, e vediamo di iniziare ad addestrare il nostro esercito con la nostra campionessa, addestramento militare che ovviamente comporta l'aumento di esperienza delle nostre unità. Bene, qui sta andando bene, proprio alla grande. Vi dico una cosa, non potenziamo la nostra fucina del bronzo a fornace del bronzo, perché intanto la fornace del bronzo ci garantirà numerosi punti in più nell'attacco, però anche meno 10% all'ordine pubblico per squallore. Ovviamente noi dobbiamo avere le spalle coperte anche nella nostra Caledonia, quindi dobbiamo attaccare quando la nostra popolazione è felice appunto di vederci, e quindi dobbiamo stare molto ma molto tranquilli. Ok, per adesso può andare abbastanza bene, quindi come vi avevo appunto detto, adesso lasciamo un attimo la visuale sulla nostra Irlanda per spiegare appunto il prossimo attacco, e poi magari interrompiamo un attimo per far sì che le nostre truppe iniziano a reclutare uomini e a prepararci quindi al combattimento. Allora, visto che gli irlandesi, chiamiamoli appunto così, si ritrovano proprio sulla costa, è impossibile, ragazzi, penetrare con le nostre unità navali, perché i nostri uomini si imbarcheranno su delle navi da trasporto, sarà impossibile quindi sconfiggere un'intera flotta. Io direi di raggirarli proprio da questa parte. Appena la scogliera finisce, qui in basso a sinistra vedete dove c'è la clessidra, possiamo sbarcare proprio da questa parte e come dire, sbarcare proprio in questa zona e riuscire a penetrare dalle retrovie. Con 3 eserciti possiamo attirarli in campo aperto ed eliminarli, quindi devo essere anche molto abile a giocarmela questa battaglia, perché loro avranno sicuramente qua dentro almeno 4000 uomini, quindi l'abilità sarà fondamentale, e sicuramente dobbiamo stare molto attenti, perché potrebbero anche prendere la controffensiva, attaccarci, quindi potrebbe essere una delle battaglie più difficili mai combattute, quindi cercheremo di dare del nostro meglio. Comunque questi turni di preparazione sono fondamentali. Allora, vediamo un po', ricatto, attenzione, continuano a ricattare il nostro statista che è arrivato appena adesso. Allora, ovviamente il ricatto può essere contrastato, quanto 3900, ovviamente possiamo anche non fare nulla, e quindi facendo diminuire la sua importanza. Ovviamente i soldi per adesso ci servono, e ovviamente un intrigo politico sboccia all'interno della nostra fazione. I pettegolezzi hanno macchiato la reputazione del nostro statista. Intanto nuovi aiutanti, morale per le unità è fondamentale, quindi per adesso sostituiamo il nostro vecchio ragazzone. I nostri spioni qui, possiamo mandare qualche spione magari già a controllare il territorio nemico. Il nostro ragazzone di 70 anni, eccolo qua, 68, mamma mia, vediamo di farlo imbarcare in mare, farlo penetrare immediatamente nelle difese avversarie per iniziare a dare un'occhiata a che cosa hanno nascosto appunto all'interno del loro territorio, quindi vediamo di andare in avanti. Bene, ok, intanto qui come sta andando la crescita delle città? Abbiamo abbastanza cibo, quindi proprio stiamo andando benissimo. Le unità stanno per essere reclutate, tra poco verrà terminato anche un nuovo come dire, un nuovo edificio qui da queste parti. Mi sembra che c'è un nuovo generale che il generale, ecco, potete vedere la nostra campionessa di guerra e la vergine di guerra che già guadagna esperienza arruolando soldati. Allora, vediamo un po', rendiamola quindi più abile a sfuggire ai combattimenti con i nemici. Benissimo. Comunque vedete che abbiamo ancora 17 punti di cibo. I 17 punti di cibo sono stati importantissimi quando appunto all'inizio costruivamo tantissimi appunto pescherecci per la pesca. Sono stati fondamentali, perché adesso quando dobbiamo reclutare tutte queste unità, ma soprattutto andare a costruire edifici per il reclutamento, ci serve il cibo in maniera proprio enorme. Quindi prima di andare a conquistare uno stato c'è davvero una preparazione enorme. Comunque questi 3 eserciti non saranno resi invani solo per l'Irlanda, ci saranno fondamentali per la conquista anche dell'Europa. Abbiamo scoperto gli schiavi e soprattutto un suddito acquisition autorità, una nuova missione, diamo un'occhiata. I cursus honorum sono le cariche e i mandati che è possibile dare ai generali della tua fazione quando raggiungono una certa età o un certo grado. Ci sono dei costi di potere associati con i cursus honorum, in quanto questi possono essere utilizzati per placare individui utili ma potenzialmente pericolosi. Ecco, possiamo anche riferire, anzi consegnare ai nostri generali un po' troppo testardi, che intendono prendere il potere, dei riconoscimenti che sicuramente li faranno stare un po' calmi. Ecco qua appunto possiamo assicurare le promozioni e così via, però per adesso non c'è nessun barbone che tenta la ribellione. Chi è questo barbone invece? Abbo, sembra un po' un ragazzo malandato, una sorta di Trevor di GTA 5, mamma mia. Allora, un mercante è arrivato che appunto vuole vendere una strana merce lucente al
nostro popolo, commerciante estero che ci ovviamente consentirà di avere più ricchezza da tutti gli edifici. Ma perché dobbiamo ucciderlo e stroncare sul nascere la sua abilità di libero mercato? Vediamo di consentirgli di commerciare questa sorta di, non so che cosa sia, roba dorata, comunque ci aiuterà per i prossimi turni. Intanto qui stiamo reclutando alla grande uomini, eccoli qua, potete vedere negli rispettivi schieramenti. Benissimo, qui per adesso abbiamo abbastanza lance, spade, frombolieri, carri da guerra sono stati per adesso reclutati, mi sa che possa andare bene qui, vediamo un po', qualche altro spadaccino, per adesso può andare abbastanza bene. Ok, per quanto riguarda la ricerca tecnologica adesso ci baseremo certamente sul combattimento corpo a corpo e magari sulla nostra carica in massa, ci aumenterà sicuramente la possibilità di caricare con più violenza e eliminare i nemici molto più rapidamente. Andiamo con i nostri spioni, ancora sopravvivono alla grande, proprio il ragazzone qui, dov'è l'Aticos? Vediamolo, mi sa che è arrivato direttamente in patria. Dov'è? Attenzione, vediamo un po', messaggi eventi. Attenzione, no, ci manca il nostro spione, attenzione, eccolo, è morto l'Aticos, non me ne sono neanche accorto. Quest'uomo ha raggiunto la fine dei suoi giorni proprio quando ci serviva la spia adatta al combattimento. E a 70 anni già è una cosa che è riuscito ad arrivare a 70 anni, mamma mia, nel 232 avere 70 anni era come vincere un terno all'otto. Comunque costruzioni completate e tutto il resto. Finiamo il turno per adesso, mannaggia che è morto il nostro grande spione dall'occhio d'aquila, ci poteva essere davvero molto utile per il combattimento con gli irlandesi, che come potete vedere continuano a forgiare ferro e bronzo. Guardate un po' le forze come continuano ad aumentare. Questa sarà una battaglia che comporterà o il nostro successo o la nostra distruzione, perché sicuramente sarà una battaglia importantissima. Quindi adesso attendiamo ovviamente il termine dei turni alleati, eccoli qua, vediamo quello che riusciremo a fare. Intanto adesso cercheremo di spandere anche qualche cittadina per iniziare la nostra compravendita di schiavi e vediamo un po'. Allora, un altro dannazione, cioè questa terra è una terra maledetta, ragazzi, proprio non si riesce ad arrivare sulle coste che muoiono tutte le spie, o forse c'è qualche calamaro gigante nascosto qua sotto che se li tira sott'acqua, ma intanto la seta ci aiuta ad ottenere altre ricchezze. Benissimo, popolazione incoraggiata in Caledonia, che creano ovviamente una soddisfazione generale. Bene, adesso però che siamo rovinati per quanto riguarda le spie, eravamo 20 anni fa ne avevamo a centinaia di spie, mi sa che adesso dobbiamo reclutarne di nuove. Allora, vediamo di scegliere un ragazzone abbastanza figo, Adej Norris, Crexantos, Cassella Vauno, ma chiamiamolo così. Bene, questa spia sicuramente sarà importante, almeno ci proverà ad arrivare qui in attesa che qualche calamaro se la tiri sott'acqua, però vediamo se riusciamo a portarla magari in mare. Bene, allora, rapporto del furiere, il nostro furiere ci informa che sta andando tutto alla grande, perfetto, abbiamo anche molto denaro nelle nostre casse, qui stiamo arruolando i nostri uomini proprio nella maniera migliore, vediamo qui come sta andando, perfetto, rimangono allora delle ultime unità da completare. Bene, mi sa ragazzi che possiamo rimanere per adesso nel 231 a.C. e vedere un po' come si evolve la situazione nei prossimi anni. Bene, quindi attendiamo qualche anno prima del completamento delle nostre unità negli Bene, eccoci arrivati, passato qualche anno, come potete ben vedere ci ritroviamo nel 225 a.C. Purtroppo la pestilenza è scoppiata all'interno del nostro schieramento più a nord, il volere di Andraste, e ha ucciso non solo 276 uomini ma anche 336 nel turno precedente, quindi 2 turni di attesa per le nostre unità per riprendersi completamente, quindi questo esercito cercherà di stare attento un pochino più indietro per la nostra campagna di conquista. Intanto abbiamo completato finalmente il nostro primo esercito, come potete ben vedere abbiamo tantissime unità ovviamente di uomini combattenti corpo a corpo, come per esempio lancieri, abbiamo spadaccini e sicuramente sono anche più addestrati, perché ovviamente sempre la nostra grande vergine di guerra ci consente di effettuare il tutto. Intanto rendiamola anche più come dire, stratega, in modo tale da tormentare ovviamente gli avversari con le sue particolari abilità, che come potete ben vedere sono riassunte all'interno della sezione a destra, e sicuramente questo esercito sarà fondamentale per il prossimo attacco. Ok, per quanto riguarda ovviamente il nostro secondo esercito, qui stiamo per reclutare le ultime 3 unità e ci lanceremo al combattimento. In seguito dobbiamo stare anche attenti perché questo esercito deve stare un pochino più indietro. Bene, qui stiamo costruendo alla nostra Eldon le zone comuni, un centro cittadino che aumenterà l'ordine pubblico di un punto solo, proprio per ritornare in bilancio positivo. Bene, per adesso stiamo andando alla grande, abbiamo solo qualche problema a livello delle attenzioni dei personaggi. La spada sacra, si dice che una spada sacra sia stata estratta dalla roccia. Wow, la gente parla di un leader la cui venuta era stata prevista da molto tempo, possiamo rendergli omaggio, farlo uccidere. Allora, se gli dei hanno segnato quest'uomo, chi siamo noi per mettere in discussione la volontà? Rendiamogli omaggio, vediamo cosa accadrà all'interno del prossimo turno. Bene, allora finiamo il turno. Intanto ragazzi siamo riusciti a far penetrare
all'interno del territorio irlandese una bella spia, il nostro spione con l'occhio appunto d'Aquila è riuscito ad arrivare, speriamo che non ce lo secchino con una bella coltellata, però dobbiamo solo attendere. Allora abbiamo un esercito ben rinfoltito e 2 eserciti un pochino come dire instabili. Intanto gli Cherushi continuano a chiederci un accordo commerciale con pagamento, quindi rifiutiamo perché ovviamente noi non dobbiamo perderci e attendiamo i prossimi turni. Quindi questi 2 eserciti di supporto ovviamente non sono al massimo della loro integrità, perché chi ha subito la pestilenza ovviamente non è che abbiamo risorse economiche infinite, quindi già 3 eserciti possono andare bene, quindi la nostra abilità farà la differenza. Allora, terminiamo anche questo turno e adesso ci gettiamo già in mare. Ok, la spada sacra, vediamo un po'. Allora, già dal primo incontro con quest'uomo si rivelò ovvio che non si trattava del leggendario condottiero inviato dagli dei. Non appena venne la tribù, non appena la tribù lo venne a sapere, diventò lo zimbello di tutti. Venne costruita una corona in legno da fargli indossare nei giorni di festa. Quindi mi sa ci hanno preso in giro. Allora, abbiamo raggiunto adesso le nostre possibilità di attacco anche con il nostro secondo esercito. Procediamo in avanti, benissimo. Il nostro primo esercito, anzi il nostro volere di Andraste ha recuperato le forze, quindi ragazzi inizia il combattimento. Procediamo in avanti, ovviamente qua stiamo a posto per quanto riguarda l'ordine pubblico, anzi andiamo a migliorare, creiamo il nostro mercante degli schiavi, è possibile anche andare a costruire particolari mercati come il mercato contadino, la sala delle riunioni, però per adesso a noi serve appunto il commercio degli schiavi perché ci fornisce sicuramente grande ricchezza. Per adesso possiamo lasciare tutto come appunto si ritrova, quindi il nostro appunto mercato degli schiavi in costruzione, 3 turni, possiamo dirigerci adesso in mare per vedere un po' quello che riusciremo a fare. Allora con questa unità mi sa che già possiamo iniziare a navigare, bene, la seconda mi sa che seguirà la terza e così via. Allora la nostra spia sta andando alla grande, vediamo di stabilire intanto dei servizi segreti qui intorno per vedere se ci sono eserciti nascosti, altri dannati. Bene, allora adesso inizieremo il nostro combattimento a mare, proprio vedremo di attaccarli da questa parte, sbarcheremo in questo settore e cercheremo di essere quindi più fortunati possibili. Allora questa sicuramente sarà la più grande battaglia mai combattuta per la conquista della grande verde isola, ragazzi, quindi dobbiamo stare molto attenti perché gli eblani proprio si rifugiano tutti in quella dannata cava vicino al mare, quindi stanarli sarà abbastanza difficile. Comunque potremmo anche, ragazzi, perdere una ma anche più battaglie perché sicuramente loro sono ben fortificati e sono, come sapete, in queste battaglie la difesa ha sempre il vantaggio perché hanno le mura, hanno ovviamente le truppe di difesa, quindi sicuramente sarà un po' difficile conquistarli, però ci proveremo lo stesso. Allora vediamo un po', intanto cause naturali un altro, meno male, il nostro statista ovviamente può essere sostituito tranquillamente, la spia è tranquilla, quindi vediamo di procedere in avanti verso i nostri avversari. Ecco la nostra nobile fine, grande amico mio, sei stato un grande, però adesso dobbiamo combattere, ci saranno altri come dire, altri uomini che si sacrificheranno. Allora scendiamo in mare, benissimo, cerchiamo di andare avanti anche con i nostri ragazzi per salpare proprio da questa parte. Ok, allora cerchiamo di avanzare direttamente verso la nostra zona principale e riprendiamo nel momento in cui ci ritroviamo proprio alla costa.